Mettila, sei un ignorante. Ti prenderanno, Barbara. Su, andiamo, non fare il bambino. Attenta, ti prenderanno. Guarda, eccole uno che arrivo. Bada, che ti sente? Eccolo, eccolo, io me la batto. Johnny! Ah, Johnny! Aiuto! Ah, Johnny! Ah, Johnny! Ah, Johnny! Ah, Johnny! Ah! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.